Voi che ascoltate il rime sparse il suono di quei sospiri ond' io nudriva il core, in sul mio primo giovenile errore, quando ero in parte altrom da quel chi sono, del vario stile in ch'io piango e ragiono, fra le vane speranze e il van dolore, ove sia chi per prova intenda amore, spero trovar pietà nonché perdono. Ma ben veggio or sì come al popol tutto, favola fui gran tempo, onde sovente di me medesmo meco mi vergogno, e del mio vaneggiar vergogna il frutto e il pentersi e il conoscer chiaramente che quanto piace al mondo è breve sogno. La nebbia agli irti colli pioviginando sale, e sotto il maestrale urla e biancheggia il mar. Ma per le vie del borgo, dal ribollir dei tini, dall'aspro odor dei vini, l'anime a rallegrar. Gira sui ceppi accesi, lo spiedo scoppiettando, sta il cacciator fischiando sull'uscio a rimirar, tra le rossastre nubi, stormi d'uccelli neri, come esuli pensieri nel vespero migrar. L'albero a cui tendevi la pargoletta mano, il verde melograno dai bei vermigli fior, nel muto orto solingo rinverdì tutto orora, e giugno lo ristora di luce e di calor. Tu, fior della mia pianta, percossa e inaridita, tu dell'inutil vita estremo, unico fior, sei nella terra fredda, sei nella terra negra, né il sol più ti rallegra, né ti risveglia amor. Non sempre il tempo la beltà cancella, o la sfioran le lacrime e gli affanni. Mia madre ha 60 anni, e più la guardo e più mi sembra bella. Non ha un accenno, un guardo, un riso, un atto che non mi tocchi dolcemente il core. Ah, se fossi pittore farei tutta la vita il suo ritratto. Vorrei ritrarla quando china il viso perch'io le baci la sua treccia bianca, o quando, inferma e stanca, nasconde il suo dolor sotto un sorriso. Pur se fosse il mio priego in cielo accolto, non chiederei di Raffael da Urbino il pennello divino per coronar di gloria il suo bel volto. Vorrei poter cangiar vita con vita, darle tutto il vigor degli anni miei, veder me vecchio e lei del sacrificio mio ringiovanita. Il giorno fu pieno di lampi, ma ora verranno le stelle, le tacite stelle. Nei campi c'è un breve gregre di ranelle, le tremule foglie dei pioppi trascorre una gioia leggera. Nel giorno che lampi, che scoppi, che pace la sera. Si devono aprire le stelle nel cielo sì tenore e vivo. Là, presso le allegre ranelle, singhiozza monotono un rivo. Di tutto quel cupo tumulto, di tutta quell'aspra bufera, non resta che un dolce singulto,
nell'umida sera. È quella infinita tempesta finita in un rivo canoro. Dei fulmini fragili restano cirri di porpora e d'oro. O stanco dolore, riposa. La nube nel giorno più nera fu quella che vedo più rosa nell'ultima sera. Che voli di rondini intorno, che grida nell'aria serena, la fame del povero giorno prolunga la garrula cena, la parte sì piccola i nidi nel giorno non l'ebbero intera, né io, e che voli, che gridi, mia limpida sera. Don, don, e mi dicono, dormi, mi cantano, dormi, sussurrano, dormi, bisbigliano, dormi. Là, voci di tenebra azzurra, mi sembrano canti di culla che fanno ch'io torni com'era. Sentivo mia madre, poi nulla, sul far della sera.